La moda in Sardegna è la tradizione artigiana. A confermare questo assunto i numeri: su 1688 aziende operative nel campo della moda, 1212 sono artigiane, il 71,8%. Quanto risulta da una ricerca della Confartigianato Imprese Sardegna che ha analizzato il comparto che dà lavoro a oltre 1800 persone. I dati sono stati elaborati dall'osservatorio dell'Associazione sulle micro e piccole imprese. Il comparto vede le aziende impiegate per il 23,6% nella produzione di abbigliamento, per il 13,8% in quello dei filati e per il 5,6% nella lavorazione della pelle. Dagli altri settori il 20% è coperto dalla produzione di gioielli e monili. 511 imprese artigiane operano nella provincia di Cagliari, 399 in quelle di Sassari, 218 a Nuoro e 84 a Oristano. Nel 2016 le esportazioni sarde nel settore della moda, sottolinea la Confartigianato, sono cresciute del 21,3%, vendendo prodotti fuori dall'Italia per 25,4 milioni di euro. Il 78,8% delle esportazioni sono riconducibili al comparto tessile, abbigliamento e calzaturiero, con 9 milioni per gli articoli in pelle, 6 per l'abbigliamento, 5 milioni per il tessile, 4 milioni all'occhialeria e 1 milione alla gioielleria. Un settore in crescita ma minacciato dalla contraffazione, visto che oltre la metà dei prodotti illegali sequestrati nell'isola afferisce alla moda. Un settore, quello della moda, di grande eccellenza e tradizione anche nella nostra regione, sottolinea Antonio Mazzuzzi, presidente della Confartigianato, fatto di una vasta rete di piccoli artigiani che dal disegno al taglio realizzano capi e oggetti unici. La sartoria artigianale, nonostante o forse grazie alla crisi, è un settore ancora vivace, continua Mazzuzzi, e il sarto o la sarta è una professione a tutto tondo, riscoperta dai giovani e meno giovani che vogliono distinguersi. Il segnale più incoraggiante sul risveglio del settore è che il 17% delle imprese sono fatte da giovani con titolari sotto i 35 anni, un bel risultato visto che solo qualche anno fa una delle maggiori difficoltà era proprio il ricambio generazionale.